Maria, i capelli biondi, i riccioli, è sempre un po' così, cammino, un po' scolettante. Inventa la vita di continuo. Il mio vocal coach. Così giovane. Ma avete... No, lui mi fa fare gli esercizi. Ispirazione, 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 ispirazione. Vuoi che ti dica la verità? Un po' migno... Un po' leggera sei? Stai per dire mignota, ho sentito, sai? La mamma cattiva. Lei subisce, le piace essere sgridata. Tu sei sempre tutto, eh, come ci si comporta, sempre pronta a giudicare. Io sarò anche un po' mignota. Perché io sono mignota, ma almeno sono viva. Forse era una litigata che doveva succedere prima. Nessuno aveva il coraggio. Lei aveva il ruolo di subire e l'altra aveva il ruolo di aggredire in qualche modo. E invece l'arrivo di questo ragazzo... Togliere lo stereoscopio, fate l'amore e falla parlare. E ascolta l'amore perché qua non ascoltate mai.